due ciliegi innamorati nati distanti si guardavano senza potersi toccare li vide una nuvola che mossa compassione pianse dal dolore ed agitò le loro foglie ma non fu sufficiente i ciliegi non si toccarono li vide una tempesta che mossa compassione urlò dal dolore ed agitò i loro rami ma non fu sufficiente i ciliegi non si toccarono li vide una montagna che mossa compassione tremò dal dolore ed agitò i loro tronchi ma non fu sufficiente i ciliegi non si toccarono nuvola tempesta e montagna ignoravano che sotto la terra le radici dei ciliegi erano intrecciate in un abbraccio senza tempo